io sono peppa a bocca, questo è mio fratellino pippo pochi, chi sta da bocchi mamma? e chi sta da bocchi mamma? siamo una famiglia di bocchi scampagnata che bella rummuta che mi fai ma qui c'è stato stupido, non c'è niente una bocchi a bocchi che scaffiamo sono stato io papà sono regina di pirida non fai la bocca peppa, siamo un della natura a meno qua con botta di bene pezza di bocca senti io mi avverrò la partita, uochi se volete facetevi fare i con sta santa, ma l'angela favolosa pupista bello uomini e donneci e muggica il magico uo, guardate lei, guardate la visione e che ti faccia lo stupido? ma sei proprio poco, cioè siamo nella natura e ti devi guardare questa vecchia caballa? e chi non dà fronte, penso di poco pastaso ma che fai, ce lo sai con me ma chi non sai che tu sei l'unica bocca del mio cuore? avanti vediamo dove possiamo andare avvenete le nicolosi? no, facciamo l'anno scorso e allora, non fatevi testo che vi mangiassero un chilo rifoncio a testa? si però poi mi viene la cacaredda e va bene, allora cucchiamo le patate della chiana? oh ma, ma chi sono le patate della chiana? sono le patate della zona industriale di Catania che hanno belle luci picchi succoncimati che a terra di Lettana che c'è piantano a figo da ciò? cosa non che ne andiamo dal lago dei papere? ma chi è un lago dei papere, oh ma? è un lago unici sui papere, dai, tali dei figurini i papere! mi mangi un salto amarillo oh ma basta che non ne vediamo montagne e montagne come l'ultima volta? a quali? o me abbiamo il navigatore ciao stupagliare, un nevellato a rompere con questa volta oh lago dei papere! andare dritto per settecento metri, ho i tre scaffi questo è un paio del fantano benvenuti, buono terni quando si fa il lago dei papere? scendo male l'altro, ora mi faccio i biglietti, va diventate le voce tutt'ora della spendere ma uno è su i papere? ora ci abbiamo a mangiare e si raccogliano ho bisogno a mangiare e ci abbiamo a beare e che vi pare che so di cacolo? papà, papà, non faremo bricchio andiamo a cercare di mangiare e non ci rubiamo il charamello i papere! i papere! ora vai papà, ancora mangi che sta scoppiando ora ci devi mangiare i papere puttana da miseria, va bene ombra i papere! belle papere, ho il fulno che faccio le patate! mangia, ma quanto c'è? già si sapeva che buttava una barca di vileno almeno lui ne buttava non ci basta un beneficio, sto stando mangiando magari a mia fra un poco paparelli, ci avete mangiato tutto il pane, è finito bastate e io manco i bolletti dalla luce, posso papare ciao paparelli, ci vediamo il prossimo anno arrivo a venire a casa che domani non mi chiedi? voce, volete tornare a casa? da chi l'ho rito? sembra rito ma come ho rito? Ma che fai? vai, ho rito, cretina! però prima ho rito da stu bordo tutti all'arreppaggio, ciurma! no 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 no